Sì, questo dovrebbe tenere il mio dirigibile mentre sto facendo... cose da malvagie. Dove installare i bagni nel mio dirigibile e... Ehi, che state facendo qui? Oh mamma mia... Voi DJ Interferenti! Forse i miei scagnozzi avranno la fortuna migliore. Guardateli! Il mio povero dirigibile! Quegli becini hanno rubato il mio dirigibile e pensano che sia una sorta di divinita! Io voi come i buffoni me lo portate indietro! Lasciate Tiny! Tiny è forte! Taino ha paura! Tiny ha bisogno d'aiuto! Lo farò scendere io! Ehi! Vieni qui stupido gatto! Oh! Oh oh! E questo porta che non prenderò mai il mio dirigibile indietro! C'è solamente una opzione che mi rimane! è una opzione! Taino! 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 Eii ultimo! Grazie mille Crash! Forse la mamma aveva ragione, tu potresti non essere così male... e così pensavo che eri! Forse è un buon tempo non puoi diventare anche... AHHHHH! Immioderecibile! Ancora! ANCORA! Sono io! Maggie! Risparga il Natale! COSAAA?